Questo è Saturno. Questi sono i pianeti che girano. A me piace pulirli. È divertente perché posso fare così, guardate, solo con quelli piccoli però. E poi li copre tutti. Adesso tocco la Terra. Guardate, c'è un grosso dito. Meno male che non è per davvero perché sennò sarebbe bellissimo. Guardate, tutti i pianeti che girano. Beh, il mio preferito è questo. E anche questo, questo è Urano. E questo è Saturno con gli anelli. Questo lo posso girare come voglio io con le dita. Questo anche mi piace, va veloce. Questo è Giove. Questa è la Terra dove siamo noi. E questa, questa bianca, sembra la mia pallina degli ovetti. Quella che mangiavo, mi venne voglia di mangiarla e che non posso. Prima ho leccato Giove. Sì, ho leccato Giove. E anche questo mi piace, sembra la Luna. Questo è bello grigio. Plutone questo. Sì, Plutone. Qual è Plutone? E questo cos'è? Nettuno. Nettuno. Questo. Nettuno. Che bello che è. E questo qua qual è? Iris Iris Bello Si chiama Iris È l'ultimo pianeta del sistema solare Questo È davvero bello È più piccolo anche Quelli piccoli mi fanno venire voglia di mangiarli Sono così Sono una pranina Dolce E questo qua cos'è? È quello vicino alla Terra? Marte Marte E poi c'è Cerere Che è lì vicino a Marte Qual è questo? Cerere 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 E questo è Urano Eh si Quello che mi piace tanto Anche Nettuno è bello E questo qua grande grande È il Sole Io li posso far girare così se voglio E posso farli andare più lenti Grazie a una rotella che c'è qua sotto Vedi adesso vanno più lenti Adesso più velozi E adesso più lenti Adesso più veloci E più lenti È che io li lascio andare veloci Sono così belli Mi piace anche il Saturno Con gli anelli Così Così carini E posso anche farli andare nell'altra direzione Aspetta Aspetta Ecco vedete Adesso Cambiano tutti direzione E Urano Saturno E tutti gli altri Vanno di qua Così Anche la Terra Vedete Vedete Hanno subito Cambiato Direzione Adesso Guardate attentamente Che ricambiano Ops Si è spento Non trovo la rotella Ecco Che belli pianettini Ciao